cyberbullismo sia uno degli atti di più grande vigliaccheria, perché lo si fa sempre col volto coperto. Io vengo dalle gare di freestyle dove diciamo che in rima ci si è insultati per anni. A me è capitato comunque di avere, diciamo di soffrire un po' di bullismo, anche se magari molti possono non crederci. Spesso le parole le si butta, non ci si dà peso, quando in realtà le parole sono sassi, sono pallottole, diceva Camilleri. Io mi chiamo Rancore e già del mio nome si può un po' capire come tutti i sentimenti più negativi, a volte anche covati, possono essere poi canalizzati in qualcosa di creativo, soprattutto se si è il più possibile originali, se si risponde in una maniera inaspettata agli attacchi che si ricevono, perché questo destabilizza spesso chi attacca. Quello che posso dire alle persone è, come dico spesso anche ai miei store, ai miei eventi, e ne incontro tante di persone che addirittura vogliono suicidarsi per casi di bullismo, è molto difficile, ma siamo unici. Chiunque di noi non ha un'altra persona uguale, perciò bisogna sapersi rispettare, innamorarsi di se stessi, sapersi accettare anche con i propri difetti e non pensare alle critiche o non pensare ai giudizi degli altri. Non ci si rende conto di quanto possono far male. Pure io, che credo comunque di saper affrontare critiche e cose. Mi capita a volte che leggo dei commenti, ce ne sono 20 positivi, poi ce n'è uno negativo particolarmente cattivo e mi fa male, cioè non mi cambia magari la giornata, però per un po' mi cambia l'umore, e se questo succede a me non posso immaginare cosa succeda a qualcuno di indifeso che si trova attaccato così, quindi è davvero uno schifo il cyberbullismo. E in una gara di freestyle la cosa che ho imparato più di tutti, o quello che comunque la gara di freestyle mi ha sempre insegnato, è come spesso usare la testa e riuscire a canalizzare la violenza degli altri senza rispondere con la violenza, ma rispondendo con affinate tecniche per canalizzare quella violenza e ributtarla verso colui che te la sta mandando, è sicuramente la cosa migliore in ogni caso. I ragazzini sono crudeli, i ragazzini sentono una voglia di sentirsi potenti. Pure a me da ragazzino mi è capitato di tormentare qualcuno, perché non ci ragioni, poi cresci e te ne penti. E in quel momento sei soltanto crudele e inconsciamente stai godendo del potere che eserciti su una persona.